Che palle sti boschi? Ti piace niente? I boschi non ti piacciono, a cavallo non ti piace? No, a cavallo ci sono cascato da piccolo, quindi mi cago sotto. Lo so sentito il disco tuo, eh? Eh. Boh, non mi piace. Perché non ti piace? Boh, sarà il genere. Il rap non mi piace. Mica faccio il rap io. Eh, che fai? Non c'ha nome. Il rap c'ha contenuti, noi no. Facciamo apposta. Boh. Non capisco. Sei vecchio.